Crescendo impari che la felicità è fatta di piccole cose, ma preziose. La felicità non è quella di grattacieli da scalare, di sfide da vincere mettendosi continuamente alla prova. La felicità è fatta di piccole cose, ma preziose. La felicità è fatta di emozioni in punta di piedi, di piccole esplosioni che sordina allargano il cuore. E impari quanto sia bella e grandiosa la semplicità. La felicità è fatta di piccole cose, ma preziose. La felicità è fatta di piccole cose. Grazie.